Sì, aspetta che c'è... Eh, quel signore è in bicicletta. No, è andato lì. Devo solo vedere il mare. No, tranquilla, fai pure. Non c'è per lì qua. No, siamo da quella parte. No, non c'è. Oh, coprite-mi le spalle. C'è questo guardando a voi. La occhio che c'è c'è tu. No, con voi... Qu'c'è vedo per l'arora? Sì, siamo tentati a guardare il cielo. Cosa magari, se nota o plenty... Poi... Poi ci porta a guardare le qui... Dov'è la bandiera, la vedete? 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 La bandiera La bandiera, la vedete? La bandiera, la vedete? La bandiera, la vedete? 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 La vedete?